Tu chi sei? E' perché sono qua? Mostrati a me, apriti un po', troppo aspettato, ma ormai saprò. E' il mio passato, apriti un po', non scappo via, ora saprò. C'è un fiume, torta in sede, quel che è stato, quel che più non c'è. Certi ciò che tu hai più amato, l'ho trovato. Dove sei? Il potere è un'elettà, ciò che sei non esiste più. Sei la risposta per sciogliere, di dubbire, di dubbire. Dove sei?